4 , 3 , 5 , 7 . 1 , 3 , 5 , 7,7 , 8 , 3 , 4 , 5 , 6 , 7 , 8 . Dammos . Altro . Punta al tavolo . il e 4 lungo 7 8 e斯 il busco il e il e il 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 imparato Valtare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10.